Caro Pocio, era un lunedì 16 luglio del 2007 quando a Napoli, dopo anni conditi da un fallimento, 2 anni di Serie C e uno di B, il popolo napoletano si preparava al ritorno in massima serie con la conferenza stampa di presentazione dei nuovi acquisti targati ADL. In quella conferenza vennero presentati un ragazzino slovacco preso dal Brescia e uno scugnizzo argentino di 27 anni dal San Lorenzo. Il suo nome è Ezequiel Ivan Lavezzi. A Napoli il connubio tra argentini e la nostra maglia si sa, rievoca ricordi speciali, ma prima di te altri argentini avevano vestito la maglia del Napoli dopo Diego, ma mai nessuno si era mai minimamente avvicinato a ciò che in pochissimo tempo sei diventato e stato tu per noi. Per tutti quelli nati dopo Diego, tu sei stato il nostro Diego. In te abbiamo riversato tutte le nostre speranze, dalla rivalsa calcistica fino a quella sociale, proprio come Diego fece qualche anno prima di te. Tu eri il nostro re e noi il tuo popolo, pronto a sostenerti e difenderti contro tutto e tutti. C'è un'immagine che rappresenta alla perfezione questo concetto. Era una notte fredda inglese, precisamente il 4 novembre 2010, e si giocava ad Anfield un Liverpool-Napoli di Europa League. Al 28° minuto del primo tempo ricevesti un pallone da Cavani e dopo aver segnato il gol del vantaggio corressi sotto il settore ospiti, ti alzasti sopra i cartelloni pubblicitari, allargasti le braccia e portasti la testa un po' indietro mentre noi, il tuo popolo appunto, impazzimmo di gioia mentre idolatravamo il nostro Messia. Sono stati 5 anni di amore immenso, forte, bello, spontaneo, ma soprattutto reciproco. Avevi fatto tua la nostra causa, sei diventato un argentino napoletano che lottava contro l'Italia intera. Il culmine di questa tua maradoniana napoletanità si ebbe in una sera di maggio del 2012, quando a centrocampo tutti i giocatori di Napoli e Juve si abbracciarono a centrocampo, tranne uno. Distaccato, con le mani dietro la schiena e a mezzo metro almeno dal giocatore della Juve c'eri tu. Quella sera vincemmo la Coppa Italia contro di loro, il primo trofeo dell'era De Laurentiis. Nessuno sapeva che quella sarebbe stata anche la tua ultima partita in maglia azzurra, ma quelle lacrime di gioia, mezzo nudo, sotto la nostra curva, nessuno le dimenticherà più. Per tutto questo e per molto altro, grazie Ezequiel Ivan Lavezzi, grazie Pocio, per sempre nostro.